Deus in adiutorium meum intende, Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora e sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. L'ho dato sempre sia il Santissimo Nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Gesù, perdona tutte le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno e porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia. Nel quinto mistero glorioso si contempla l'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. Nel cielo apparve poi un segno grandioso, una donna vestita di sole, con la luna sotto i suoi piedi e sul suo capo una corona di dodici stelle. Infine, l'Immacolata Vergine, preservata e immune da ogni macchia di colpo originale, finito il corso della sua vita, terrena fu assunta la celeste gloria col suo corpo e con la sua anima, ed al Signore esaltata come la regina dell'universo, perché fosse più pienamente conformata al Figlio Sui, il Signore dei Dominanti, il vincitore del peccato e della morte. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con Te. Tu sei benedetta fra tutte le donne, benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre e nei secoli dei secoli. Amen. Dodato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e di Maria. Gesù, perdona le nostre colpe, reservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia. Ave Maria. Ave Maria. Grazie a tutti.